Ma che cos'è questo odorino qui? Ma ragazzi sento odore di cacchina! Sei infatti il gioco di Pooh! Pooh mannaggia a te! Quella cacchina aveva un segreto Io pensavo di aver trovato tutto Io pensavo di avergli bruciato la casa E ne so qualcosa Cavolo non fatemi ricordare Comunque Pooh ha un finale segreto Anzi due E ora troviamoli Cosa hai nascosto qui Pooh? Cosa hai nascosto? Un tuo fratello? Scoprite l'intruso Pooh Bombastic side eye Bombastic side eye Ogni volta mi fa il bombastic side eye Beh adesso c'è un nuovo contendente Una di nove Mi hai nascosto Cioè Pooh ha cagato Ha cagato in giro Mi ha nascosto le cacchine Dove possono essere ragazzi? Dove le hai nascoste? Dove hai mollato la tua diarrea? Dove essere? La devo trovarla Devo trovarla Non sono felice se non la trovo io Dove ha messo questa? Guardala che mi guarda dall'alto in basso Tu sarai un letame Ma io sono letale E ti prendo Due su cinque Una in frigo vero? Eh? No il cibo di Melma non te lo mangi eh Lo sai? Oh però vicino al forno Fa lo gnorri fa Fa lo gnorri Ma ti butto via Non posso liberarmi proprio di te Questo è l'unico luogo Oh A qualcuno ha cagato fuori dal vaso Non mi guardare così Ti ho scoperto ma tu ci finisci a faccia in giù qua dentro Dannata Pringles Dannata Doritos Lo sai gusto marron cacca Pokémon Marron Melma È il suo gioco preferito ragazzi Non è il mio È il suo Si giocava marron melma Finchè non l'è diventata Con quegli occhietti innocenti Ma rimani un pozzone rimani Rimani un pozzone mannaggia a te Ragazzi dobbiamo andare avanti Mmm Un altro cassetto Potrebbe nascondere le primizie Profumate Ah No ok no Leoni peperoni Leoni Kennedy Hai qualcosa Oh un bicchiere d'acqua Perché ho raccolto un bicchiere d'acqua Perché ho messo il bicchiere Ah Cacchio Ha cagato pure il lavandino Non ci credo Pure qui senti il tappo No vabbè incredibile Abbiamo trovato 5 su 9 E questo è un gabbiano Questo è un picciolo Che schifo Madre retro Puzza quasi come la cacca Aspetta ma Si può raccogliere qualcosa qui Oh Una Cos'è sta roba È un telefono Lo butto nel forno Che ci devo fare io Perché è un telefono Questo fa parte del finale segreto Dobbiamo capire dove dobbiamo metterlo C'è un'altra cacchina qua vero Io lo so che c'è un'altra cacchina Tu sei una cacchina No Ok Tu sei una cacchina No Tu sei una cacchina No tu no Tu sei una cacchina Questo devo usarlo dopo Aspetta Devo... Devo trovare l'oggetto dove Ah questo Ho raccolto un altro pezzo Tutti non si potevano raccogliere Questo si poteva raccogliere Ma che cavolo sta succedendo Ma sto gioco non ha senso Parla Anzi no Che fai un alito Che veramente ti devo lavare Cavolo Forse devo No forse devo andare avanti Dobbiamo prenderci cura di lui Dobbiamo prenderci cura Allora Laviamolo Perché sono vari gli obiettivi Li posso fare in disordine Tipo lavarlo così Slava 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 No ma adesso lui ha la richiesta no? Quindi per forza non posso lavarlo Dobbiamo fare le cose in ordine È una cacchina ordinata con giacca e cravatta lui Quindi devo dargli Oh Cosa sono sti versi? Cosa sono sti versi? Si dice per piacere Eh mamma mia Pozzo senza fondo Ma chi lo sente? Chi lo sente? Lo sento io Ok ora si è insozzato Perché si è spalmato la faccia di melma Cioè lui non può mangiare senza sporcarsi È fatto così È fatto male Ecco che lo facciamo divertere praticamente rinascimentale Ecco spero che rinascita Vorrei che diventasse una cacca pulita Ma è impossibile È per la sua natura Non si può pulire sto sgorbio È orribile sta cosa Aiuto Sto pulendo Ok ora vuole la medicina Perché si è peccato il raffreddore Gliel'ho dato L'ho buttato L'ho lanciato Bomba in buca Si gioca a calcio Vorrei investirti Perché so in cosa ti trasformerai In una valanga di letame Di letame letale Lui è il letame letale Allora Cosa devo fare? Play with ball Dov'è la ball? Che ball sta ball? Dov'è la ball? L'ho tirata No è uscita dalla mappa No Questo gioco dovete sapere infame Se sbagli una cosa Il gioco si bugga Si bugga E non ti lascia più No Ok no Per fortuna non si è bugato Pigliala Ho giocato a calcio È felice Piglia la palla No che vola Porca vacca Sta palla è eteria Sì Che divertente E dopo tutto quello che ho fatto per te Dopo tutte le pallonate che ti ho tirato Tu osi ancora essere malvagio Che cosa brutta che sei Sei proprio una cosa brutta della natura Psst Clodi Qualcuno mi fermi Qualcuno non fermi Lo succeda Ah Un UFO Allora ho giocato con Ma quanto vuole che gioco Devo fargli gol Se no non mi lascia Ehh Ronaldo Messi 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 Ronaldo Pum Wow E la parata Si sente figo Ehh Prici pici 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 Prici pici pici Questo è il verso che fa quando dorme Vedete se adesso lo butto Sentite che fa il verso Prici pici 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 Prici pici pici Prici pici pici Simpaticissimo Come un dito nell'occhio Ci sono altre cacchine qua Leone peperone Si leon canne di pizza Ehh No non c'è Non c'è la cacchina Cinque Ma non me le segna neanche più Non lo so ragazzi Mi sa che devo effettivamente dormire Ho paura però Zzzzzz Zetta la formica Qualcuno mi salvi Qualcuno mi salvi Qualcuno mi salvi Perché qua c'è una chiave Devo aprire la porta Si trova una chiave Probabilmente Cosa vuoi pu? Oh no è arrivato il pizzaiolo Ma adesso Siamo di nuovo lì Siamo di nuovo in quella situazione No non posso aprire Devo prima scoprire cosa fa PESTA Devo scoprire cosa fa Devo scoprire Non lo devo appoggiare da qualche parte Questa cosa No sono occupata No qua Da qua l'ho preso Nel forno Ho già provato nel forno Forse nel cesso Devo buttarlo via Lo butto nel cesso Buttalo nel cesso Buttalo nel cesso Il cesso è occupato E quindi sei fregato Non funziona? No Ah Cacchio funziona Pensavo che non funziona Se non è arrivato Lo schivi di dom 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 Di S S S Che mi guarda Ma è incredibile Eh anche gli schivi di toilet Erano un po' collegati Perché sono collegati Tu cosa fai La cacca nel cesso E nel cesso Cosa ci sono? Gli schivi di toilet E io cosa ho buttato appena adesso Nel cesso? Un cameraman Tutto con pace Generazione Zzzzz La generazione che dorme Meramente Allora incredibile Mi ha dato la chiave Ma io non la so neanche se non l'inventario Me l'ha dato o non me l'ha dato No! Torna indietro! Questo cesso parla Cosa mi sta dicendo? Iscrivetevi a Gabby 16bit Che non è un canale d'accesso Ma è un canale di lusso Avete sentito cosa ha detto? E ha detto anche di comprare il fumetto Di Gabby 16bit Non privatevene! Ora con calma si fa tutto Mi consenta mi consenta Questo qua mi sta bastonando le orecchie Allora mi ha dato una chiave E la chiave va nell'armadio Nell'armadillo Oh! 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 Nell'armadio Ma c'è una cacchina nell'armadio Perché ho preso una canna da pesca? Ho preso una canna da pesca nell'armadio signori Ma non posso più raccogliere cacchine Ho preso una canna da pesca nell'armadio E ne ho preso cacchine Qui che cosa? Ho messo Praticamente Non ci credo Ma quei cosi, quei pinoli che ho preso prima Erano per fare un gelato E perché ho dovuto fare un gelato? Non lo so perché ho dovuto fare un gelato Dimmilo! Dimmelo Poo! Ma adesso arriva l'altra No, adesso fa la morta razione Mi hanno portato la sua figlia Illegittima Ma... Aspetta Allora, devi prendere Poo e Pulina Che gli dobbiamo dare una pulita Probabilmente Devo dargli la mangiare Ma io credo che ci sia qualcosa che non va Forse ho sbagliato qualcosa, ragazzi Io ho paura davvero di aver sbagliato qualcosa Ho davvero sbagliato qualcosa Ho sbagliato qualcosa secondo me Non stiamo facendo il finale giusto Vabbè, proviamo, vediamo come va Intanto cibo Sti puzzi senza fondo Perché puzzano, capito? Non posso... Ah! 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 Le battute di cappippo, wepperippo! Divertentissimo! Ma spalmatevi Spero che cambiate colore Oh la! Andiamo a fare shopping Allora, devo metterli nella game room La game room Perché sono very gamer Ah! Che paura! Mamma mia! Sapete che c'è anche la modalità speed run L'ho vista nel menu prima Devo andargli a portare del cibo È una modalità che possiamo provare Perché io sto imparando Questo gioco sono figo Che cacchio mi guardi così? Trovo a pulina Cosa c'è qua? Ho trovato la borsa... Non sapevo che l'avessi trovata davvero La borsa della spesa Incredibile! Sono davvero tornato con la borsa della spesa Forse è un easter egg Forse è una cosa che devo prendere Lioni pipperoni Non so se sto facendo giusto Se sto sbagliando Ragazzi stavo un attimo vedendo E mi sa che ho sbagliato Doveva apparire una pizza Non ho preso la pizza Tra l'altro lui si prende l'uomo pizza Vedete c'è una pizza Questi sono cose segrete Vedete si vede il personaggio In realtà noi siamo una persona blu Siamo un blon Siamo un patato blu Che ci porta in giro Io questa cosa non sapevo Guarda guarda che pure quello schibi di toilet Ecco questo non è il finale segreto Adesso ve lo mostro Dobbiamo arrivarci Ma stavo un po' vedendo Perché ho sbagliato Poi il Pizzaman Sapete quando lui lo uccide Io non lo sapevo Lui se lo piglia Se lo porta indietro Non pensavo che esistesse il Pizzaman Guardalo Nell'orrore Nell'orrore Aiuto Si mangia tutto È un pozzo senza fondo È un pozzo senza fondo Va bene mi sa che devo ristartare Cavolo Va bene ci vediamo tra poco Abbiamo fatto quasi tutto giusto Ma dobbiamo ristartare veloce Ok prima di uscire Ho scoperto un messaggio Caro padre Ho lasciato la casa Non cercarmi Ti amo Paulina Quindi lui l'aveva uccisa E ha fatto un finto messaggio Dal sai dai Direi di sì Ecco perché era sparita Paulina E non la trovavo La pizza dovrebbe arrivare Vedi Eccola qua la pizza Però non possiamo tenere il finale segreto Perché per il finale segreto Mi sa che Dobbiamo rifare le cose velocemente Allora aspetta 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 Non serve neanche stare con lui per adesso Allora facciamo una cosa alla volta Prima di tutto Prendiamo il bicchiere Dopo il bicchiere Prendiamo Questo E lo mettiamo assieme Dopo di questo Dobbiamo prendere la cameraman E metterla nello schibi di toilet Ok Che poi devi centrarlo bene Ora dobbiamo fare le cose fatte bene Le cacchine le proveremo in un altro finale Ma adesso voglio fare quello più difficile Ok se la riporto Mettere Col cesso chiuso Da beh Paranormal activity qui Assurdo Mi son scordato Ora questa la metto qui Devo mettere l'acqua E ora posso mettere questo qua Perfetto Ora dobbiamo guardare Leon Kennedy Perché devo darmi la pizza Senza pizza non si gode Quindi clicco qua E la pizza arriva in 30 secondi Ora in questi 30 secondi In teoria devo dare da mangiare a poo E tutte ste cose Puzzone Puu Puu Piscio vivente Lezzo Schifoso Ora devo andare avanti Finchè non arriva la sua amichetta Amichetta Te lascuarti Come un assassino pazzo Però va bene Pugliamoti da anche la malvagità Che bellino però con gli occhietti Ma si nasconde un infame purtroppo Si nasconde un infame Da questo pezzo di letame Oh lo posso lasciare spulito Ora è arrivata la pizza Vero? Yes Perfetto Ora possiamo ancora lavarlo Ok no Perfetto Bene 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 Bono bono Speriamo di aver fatto bene Ora giochiamo a calcio E tutto dovrebbe andare Un paio di pallonate Un paio di pallonate Giusto un paio di pallonate Nel muso Pezzo di melma In tutti i sensi In tutti i pori In tutti i inconsistenti Lui è proprio un giocato Un portiere di Mercurio e venere signori A lui sono solo complimenti Pallonata Mi ha schizzato un po' di materia Marrone nelle pareti Ora possiamo dormire E in teoria abbiamo fatto tutto Perché io ho fatto tutto Io direi Ah no c'era la chiave Ecco Ora abbiamo fatto tutto Credo davvero che abbiamo fatto tutto Tutte le cose devono essere soddisfatte Non so se ci sia un ordine Se c'era un ordine Sono finito ragazzi Se c'era un ordine ve lo mostro online Tanto più o meno io ho rispettato le cose Se c'era un ordine ve lo mostro Ora dovremmo andare a fare la spesa Quando arriva la tizia No? Com'è che era? Com'è che era bro? Che devo fare bro? Hanno suonato? Sì hanno suonato Ok sono andato a dargli da mangiare Vai nella game room E vai shopping Ok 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 Perfetto perfetto Allora dovrebbe esserci il finale Andiamo a fare shopping Andiamo a fare shopping Che si gode mucho Andiamo a fare shopping Che si gode mucho C'è ancora qua Perfetto Andiamo a fare shopping Che si gode tanto Bene Vogliono giocare? E giochiamo E giochiamo Lui ancora fame? Pigliate sto hot dog Perfetto Siamo ancora in gara Siamo ancora in gara Ok vado fuori a giocare Voi giocate assieme E lui mi ha lasciato la nota Vedi? Ora dovrebbe succedere il finale segreto Ho rispettato tutto C'è la leone e i peperoni Anzi buttiamoli fuori nella stanza Mi sa che devono stare in questa stanza Per soddisfare il criterio Giusto aver sicurezza E ora andiamo Vediamo Dovremmo avere il finale Sì eccolo Guarda c'è il turkey fish Guarda si è trasformato in un ragno Ha preso Poo Me l'ha tirato in faccia Che puzza Poo Che hanno fatto Poo? Che ci hanno fatto? Sei vendicata? Lo sapeva lei Lo sapeva Ti ha letto nel pensiero È la vendetta È la vendetta vera Oh porca vacca che devo fare Dov'è andata? Oh porca No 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 Io quinto Cioè Una cacca ragno Le mie due fobie La mia criptonite Più la criptonite Come faccio? Poo aiuto Gli zappetti che si muovono Oh la cacca australiana È la cacca peggiore Corri Ah Ah sei incasprata? Godo corri Vado Ah Le mie orecchie Mi ha rotto un timpano Ragazzi c'è il suono troppo forte Ma se n'è start devo rifarmi tutto a cacca Ah Questo gioco non è così puzzolente come pensavo Se devo rifarmi tutto a cacca è impossibile Corri Corri scappaci Ah Io qua ci metterò le ore Io qua ci metterò le ore ma è impossibile Beh devi correre malissimo Cos' devo prendere il pesce Ah no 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 torna indietro torna indietro E dov'è il pesce? Te lo do No l'ho buttato per la fretta No Ah cavolo È tutto chiuso poi È tutto chiuso Non riesco a prenderlo No me l'ho buttato per te Ah No no se continuo a muovermi Strefero Strefero Posso nascondermi? Uh L'ho preso Ora devo prendere qualcos'altro scommetto Devi dargli la pizza e il pesce La pizza era lì Guardala così Ah Bene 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 Mangiatelo Ok Ora devo correre di nuovo e prendere la pizza E nascondermi Però lui ti attacca Ti attacca Ora devo andare qui Bene Ora è sulla destra No vai per di qua Devo correre prendere la pizza Prendere la pizza No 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 Ah C'è la pizza C'è la pizza c'è la pazza Vai a sinistra Corri Dai Mamma mia E ma cosa devo dargli? A un brufolone pazzone Si è mangiato la pizza e gli è venuto il pomodoro No è marmellata Non lo so Devo dargli una benda Ma dove devo andare? Cavolo mi guarda con i suoi 32 occhi Là c'è una porta Via a sinistra Non so dove devo andare Cavolo non so dove devo andare È pericoloso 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 Ma adesso vado subito alla benda Secondo me è l'unico modo No che non lo è Oh Devi solo fare lo strafe Pam Guarda che l'ho bendato Tutto bello Sei la miglior cacca che abbia mai conosciuto Un amico di melma Nel vero senso è una parola Ora adesso Wow Wow devi straiferare Devi straiferare Devi straiferare E lui può E lui No Oh cavolo Devo prendere quella pizza pazza Quella pizza pazza La pizza La pizza pazza Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Vai Leoni peperoni Tutta la vitoni Bene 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 Devo straiferare Devo straiferare Abbasso il ragno pazzo Abbasso il ragno pazzo Eh però lì è difficile Oh cavolo Oh Yes Ce l'ho Ce l'ho Ho ottenuto il finale Mamma mia Era da pazzi Esci fuori e bastona la pu Ma ci godo L'ha mangiata L'ha mangiata Colpo di scena incredibile Che schifo però Vabbè qua è tutto un po' schifoso Uno in più Uno in meno E ora che cosa fai? Amicissia? Amici come prima? Mi spezzerà le gambe Grazie per aver giocato Non mi aspettavo di meglio Da un finale così Tre ore per fare il finale E created by Rudy Ah E non c'è neanche il mouse per uscire Non c'è l'indicatore come esco Non mi ha dato il cursore Questo gioco puzza Non posso neanche uscire Ah Costretto a stare in sto gioco di melma Per l'eternità Ma va a cagare Guardalo Ti sono mancato Puzzolette là in fondo Ok c'è la speedrun mode Vorrei provarla ma non so Vai proviamola tanto Ma non si può manco attivare Attivata Speedrun mode Oh Puh Prendi Puh Dagli a mangiare No devo dargli a mangiare Già fallito non si può Vai vai Prendi Puh Devi dargli a mangiare Pum Pam Pim Pam Do abbiamo mangiare Veloce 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 la speedrun mod È la speedrun mod È la speedrun mod È la speedrun bro È la sparbers bro È la bro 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 Ah Cavolo ho perso un secondo prezioso Sono finito aiuto Devo pulire What a Aspetta però prima della speedrun mod Io devo raccogliere le cacche No, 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 non voglio fare la speedrun mod, non adesso, non è il momento. Potremmo anche tenercela, c'è un limite di tempo, è solo per me, magari, o magari succede qualcosa. Comunque abbiamo detto le cacchine, le bellissime cacchine, le cacchine, le cacchine. Due su nove, ok, dobbiamo prenderle tutte, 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 se vogliamo il finale, pazzo, sgravato, scleropatico, segreto, wow, dobbiamo prenderle tutte, tuttissime, e possono essere obungue, obungue, obungua, uangua, uingua, uongua, credo che dobbiamo proprio finirlo il gioco. Dobbiamo finirlo, porca trota, madafada, sister brother, vedi? Eh, ci sarà una cacchina qui? Non c'è una cacchina? Forse ci sono davvero dopo le cacchine, perché sto guardando ovunque, ma non le vedo, cavoli. Ecco, qua dietro ce n'era una, quattro su nove, cinque su nove, perfetto. Vabbè dai, diamo da mangiare a sta melma. Ehi, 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 e adesso vediamo un po' che succede quando abbiamo fatto tutto. Montaggio epico della pulizia della cacca! No, nooo! Ah, cavolo. Ecco Oh bene Montaggio epico Portiere oli e benji Wow Rossi C'è Messicero No ti prego No No Sei una mamma Di nuovo Ah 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 Che cacchio Ora abbiamo Bene Non ti insulto più Basta che giochiamo Bravo carina E coccoloso Carino E coccoloso Coccoloso E carino Ecco Divertente Divertente Cacchio Non ti stai divertendo Divertiti Divertiti Verme Dai l'ultimo Sì Metti pu A dormire Le cacchine le ho prese tutte Forse ne manca una qua Sì Quattro No dovrebbero essere cinque Ecco Cinque intanto E non arriva niente Siamo sicuri Mi ricordo che qua si poteva aprire Forse dopo Va bene Va bene Per adesso te lo concedo Buonanotte Tesoruccio Devo collezionare ste cacchine Dai Dai ste cacchine Dove sono ste cacchine Dove sono Dove sono ste cacchine Ah Lo posso aprire No Sempre scrivi di da Oh melma Oh melma Chi sarà È la nostra brutta pezza Sì La brutta pezza Di nome di colore Brutta pezza vai lì Brutto sgorbio vai qui Andiamoli da mangiare Ma non so davvero dove trovare le altre cose Forse deve Devono essere altre fasi Per sbloccare altre cacchine È l'unico modo Questo gioco non ha senso È uscito proprio da un cervello Con gravi problemi Motuori Ok L'ultima Dai la pizza Pizza pazza Ecco qua Giocate bene Divertitevi E si vola E si sta bene Qua c'è qualche cacchina per me Non c'è una cacchina per me Papà Arrabbiato Mamma mia Questo qua mi segue sempre Vabbè Andiamo a far shopping Andiamo a metterli nella game room Bene E ora posso andare a far shopping Vai a prendere il cibo Ok Bene Cibo portato Chi è affamato Trova Pulina Pulina è sparita Qua è ancora chiuso Questa cosa non mi piace Qua c'è il messaggio di Pulina Che è sparita Poverina È stato lui È stato lui Però non c'è ancora segno Di quello che ha fatto Del peccato Che ha consumato Questo però è altro cibo Quindi va messo in frigo In teoria Dai Aiutatemi Non so che devo fare Chiude la lampada Accendi la lampada Turn off lamp E vai a dormire Non lo so Forse ora dovrebbe Succedere qualcosa Ok Oh melma L'armadio È sempre così Qua è sempre così Puu Che mi combini Che mi combuni Cioè non ci sono altre cacche in giro Non ci sono Davvero no Davvero davvero no Forse qua dentro allora C'è una pistola qua Cos'è? Ah non è caduto il gabbiano Simbolo di sventura Vuole andare a dormire lui E poi succede il casino Ora vai a dormire Ora posso controllare Non voleva che guardassi Il barbagiani C'è qualcos'altro Che mi sto perdendo C'è qualcos'altro Cavolo Perché io devo prendere le cacchine Eh adesso è tornata Vedete la La puzzata La puzzata E mi ha tolto le gambe Ora come faccio? Cioè non posso neanche raccogliere le cacche Non posso raccoglierle Mi ha ucciso Mi ha martoriato Ora torna lui Con la lavagnetta dei giochi Oh l'armadio È aperto questa volta Quindi mi sa che è qui Che devo trovare le cacchine Perché le cose sono cambiate Allora vediamo se Fammi vedere Perché l'armadio è aperto Riportami a dormire Riportami a dormire Sì c'è una cacchina La devo prendere con la macchina Forse con la macchina Perché io poi devo andare a prendere la macchina Vedi c'è una cacchina L'ho vista Allora è così che funziona È così Qua ce ne sarà un'altra Non la vedo Cavolo ho paura Di quello che sta succedendo C'è qualcosa Ho la nota Io ho la batteria Dammi il coso Andiamo nella sala da calcio Ci sono cacchine qua Melma Non le vedo Non le vedo Qua c'è qualcosa Magari è la macchina No Oh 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 Aspetta Aspetta chi ti ha dato il permesso Ora sei il mio schiavo Ok Ora mi porta via Dobbiamo trovare il modo Dobbiamo davvero trovare il modo Devo chiamare Il pizzaiolo Devo trovare il pizzaiolo È il mio unico sistema Chiamiamolo Si può chiamare Non si può chiamare ancora Prima la macchina Andiamo a pulirmi Mi è rimasta incastrata Un po' di scoreggia Ok Divertente Ho trovato un pezzo di macchina Brene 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 Molto brene Molto brene Stai attento a non buggarti Stai attento Ripariamola Dai No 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 Si è rotto il gioco Si è rotto il gioco Dovevo prima buttare fuori Puh E poi fixare la macchina E ho rotto il gioco Ne mi sto rompendo io ora Non si può più rompere Aspetta non è che Vai Puh Vai No ok no no Non l'ho rotto Non l'ho rotto Pensavo di averlo rotto Oh Oh Puh mi sta guardando Vai a cagare Dai Vai in bagno A cagare Vai lì Vai lì Vai a prenderla Vai a prenderla Puh Vai a prenderla La sto prendendo tutta sta speedrun Vai a prenderla Puh La porta è chiusa E come facciamo ad aprirla la porta? Eh ah si deve arrivare il pizzaiolo Cavolo è vero È vero è vero Devo andare al pizzaiolo Sono io che sono rotto Più di sto gioco Ho capito Là c'è una cacchina No Vai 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 Arriva la pizzeria Perfetto Devo trovare i numeri Aspetta là ce n'è una Anche Ok Bene Prendiamo il numero Sì l'ho vista È lì Funziona? Forse sì Dai dai Forse l'ho visto Forse l'ho visto Dai pizzaiolo Salvami tu Vattene Vai Numero 9 è rotto Sì Sì Um Arriva la pizza Ora devo assolutamente andare Perché devo distrarre Devo prendere la macchina Quindi Dobbiamo andare Tre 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 Non so cosa succeda Se io non entro qua dentro Ma so che sarà la mia fine Vai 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 che è arrivata un'altra cacchina amica tua Sì sì Eccola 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 Mamma mia Sta per tirare Uno schiaffo squallido Trova Ok Pooh is watching Fin da wait Ok Si gode E c'era una cacchina dietro la macchina Ovvio Sei di nove Wuhuu È andato a nasconderla È andato a nasconderla E devo prendere altre cacchine Aspetta Aspetta che ne ho vista una qua dentro Mamma mia È un casino Manovrare sto coso L'avevo vista qui Giuro Sì Eccola Sette Poi ce n'era una dentro l'armadio L'ho vista Anche quella Dai Otto E poi ne manca una L'ultima sarà in cucina Non è qui Ero sicuro Ero certo Eccola Mamma mia Quasi invisibile Quasi introvabile Ma Gabby con la macchinina Le può tutte E l'ultima sarà qua dentro Dai Per forza Per forza Dentro il freezer È troppo È troppo Oh cavolo Ok ok Dov'è l'ultima Pu non facciamo scherzi Dov'è l'ultima Dov'è l'ultima Te la sei mangiata Ecco perché è diventato così potente Così grande Così grosso Non è qua Oh cavolo Ce n'è Deve essere qui Deve essere qui Deve essere qui Deve essere qui No Pu No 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 Pu Pu Sono stato schittato Ma sul muro proprio Non farmi rifar da capo Ok Ok Devo andare qui Devo andare in retromarcia È qui È qui L'avevo vista Non è qui Pensavo fosse qui Ogni volta cambia zona Non è qui Non è qui È qui Forse non dovevo morire Quindi mi sono perso la possibilità Di vincere Oh melma Oh no Oh melma Here we go again Forse è qua No Morirò un'altra volta Non è che ho perso la possibilità Non vedo cacche Dove siete quando servite Non c'è Magari è qua Non c'è Non c'è Non c'è la melma Eppure online avevo visto che c'era Dai però Perché ho il gioco buggato Rotto Magari è qui Vabbè ci rinuncio Guarda Finiamo un attimo sto video Cioè questo fa la retromarcia Ragazzi Lui la trova lì Io non la trovo lì È stato mangiato pu È stato mangiato pu 9 di 9 No vabbè ma Pila di melma Si chiama questo filmato Io Era tutto un sogno È arrivata la mamma La granny La nuova granny Ma non ci credo E viviamo assieme felici E puzzolenti Bello Ma l'uncorno Ma che cos'è Grazie per aver giocato Questo finale di melma Giustamente Hai capito melma Wow E niente ragazzi Questo gioco Puzza sempre di più Ma sono contento Perché il profumo Dei vostri like Mi continua a mantenere Io invece Torno qua a rovistare Vedo se me ne trovo altri Va bene Ciao ragazzi Al prossimo Gioco Di melma Magari questo Ciao